Benvenuti, signore, signori, buonasera, benvenuti, benvenuti, gentemana, ferri, ferri e 나올i, serghi, signori, buona notte, benveni, domani, spada, dobre veci, dobere pasiato, nelle dame rego, affro, offerto, damos in dir, chunode navend, harteli falcon, bei Ulza Teatro. Grazie! Grazie! Falcon, was machte da me die Uistraia? Gusto! Stopp! Non, non è una cosa. Un po' di spazio. Un po' di spazio. Un po' di spazio.